Noi troviamo la parola mamutone e la parola mumutone in altri paesi. E un mumutone c'è il raddoppio mumu, che è un concetto di acqua reduplicato per dargli più potenza. Perciò la prima parte di questa lunga parola la conosciamo già. La seconda viene dal sumerico tum, mumutum, che è il contenitore, la nuvola che contiene l'acqua. Perciò mumutone o mamutone significa grande nuvola di pioggia. Come vedete, questi personaggi del carnevale sono in realtà personificazioni di maghi, di semidei, di operatori del sacro, chiamati anche Mahu, come abbiamo visto, da cui Mayu, che ritroviamo anche nella parola Makku in sardo. Anche questo è un traviamento voluto dai bizantini, Makku per indicare lo scemo, l'imbecille. In realtà il Sumakku in origine era colui che aveva il potere di interferire, di legare la terra col cielo, era lo sciamano, il potente che operava appunto la sacralità a vantaggio del popolo che ne aveva bisogno.